Quand ces femmes arrivent ici, tout d'abord, elles sont colériques. Il y a celles qui sont colériques, qui ont la honte de parler même de son histoire. Il y a celles qui pleurent et qui s'isolent aussi. Quand elles sont violées, les agresseurs les tabassent en les donnant des coups. Parfois, elles viennent ici avec des plaies. Il y a le problème des infections. À part les infections, il y a des problèmes de traumatisme, soit de déchirure du périnée. Et il y a d'autres qui se présentent avec des fistules urinaires. Et à part ces fistules urinaires, il y a d'autres femmes qui ont des problèmes de prolapsus utérus suite au viol. Dopo la prima guerra mondiale africana, che dal 1996 ha fatto almeno 2,5 milioni di morti e che ha coinvolto 8 paesi diversi e che si è consumata nella quasi indifferenza del mondo occidentale, il Kivu, martoriata regione dell'est del Congo, non trova pace. Le donne qui pagano un prezzo altissimo. Nel cuore dell'Africa nera, un cuore ricco di minerali, si combatte e si muore ancora ogni giorno. E il ricordo di un altro dramma, quello del genocidio Tutsi del 94 nel vicino Ruanda, è ancora vivo. Qui, in Nord Kivu, la guerra si combatte a suon di Kalashnikov e macete. Qui in Kivu, regione dell'est al confine con Ruanda, c'è probabilmente il più alto numero di bande armate del mondo. Un recente studio europeo, confermato anche dalla rete di ONG EURAC, ne aveva individuate almeno 19. Scopi e motivazioni? Ufficialmente proteggere la popolazione e lottare per la democrazia e la libertà. In realtà tutti, o quasi, mirano allo sfruttamento illegale delle miniere che Kabila ha recentemente chiuso. Così bande di militari governativi possono fare lo stesso. Qui vige la dura legge del Kalashnikov. Se ce l'hai, mangi e sopravvivi ed estrai coltan, nobium e oro. Se no, muori, specie se sei donna. Come ça marche le travail ici? On a fermé les ici. Les objets ne travaillent pas, ne marchent pas, on n'achète plus. C'est parce qu'on a fermé les minerais. Nous avons reçu déjà les victimes dont l'âge varie d'une année à 70 ans. La notte del 30 luglio 2010 nel villaggio di Ruvungi, sull'asse Walikale-Masisi, bersagliato ogni giorno dagli attacchi di banditi e gruppi armati, sono state violentate quasi 200 donne. 3 giorni di stupri, 3 giorni di orrore. Tutti puntano il dito sui Mai Mai Cheka, una milizia congolese che prende il nome dal suo fondatore e FDLR, il Fronte Democratico per la Liberazione del Ruanda, il gruppo armato più numeroso e potente della regione. Sono Hutu ruandesi scappati dal paese dopo i tragici fatti del 94 e sono una delle fonti di instabilità della zona. Per tutti qui sono il male assoluto. Per molti, tra le loro fila, ci sarebbero i genocidari del 94. Lasciamo Goma, la capitale del Nord Kivu, e voliamo verso Walikale con un elicottero ONU che trasporta sottufficiali indiani del battaglione delle Tigri di stanza nella regione come peacekeeper. Pattugliamenti giorno e notte, basi in zone anche sperdute, un contatto quotidiano con le popolazioni, il tutto per tentare di arginare una violenza che appare inarrestabile. In Kivu lo stupro è una pratica all'ordine del giorno. Le donne sono vittime di una cultura maschilista e abietta che le vede infaticabili lavoratrici, punti di riferimento della famiglia e spesso vittime. Ma ora qui lo stupro è diventato qualcosa di più, qualcosa di diverso, è diventato una vera e propria arma di guerra. Les mamans ont peur de rester là à la ville. Donc souvent les gens restent à la forêt. Pendant la journée ils se présentent à la ville, mais pendant la nuit se dispersent. Le violenze sessuali in Kivu sono molto frequenti e non solo ad opera di gruppi armati. Albert Bumalaba è il capo della polizia di Walikale e racconta la fatica nel far comprendere ai giovani che violentare una donna è un reato. Ecco il carcere di Walikale, una capanna. Bumalama mostra 3 ventenni, responsabili di stupri. Le vittime avevano 12, 6 e 16 anni. L'ultima è rimasta incinta. Violenze, insicurezza e impunità sono le parole d'ordine in Kivu,
e poi miseria, quella nera, una miseria così profonda da far sì che chi ha un'arma in mano possa compiere di tutto. La missione di pace dell'ONU fa quello che può. Pattuglia, presidia, controlla soprattutto l'asse Walikale-Masisi, ricchissima zona mineraria la più toccata dalle violenze, dagli attacchi, dagli stupri, dagli assalti ai convogli. I responsabili? Tutti dicono FDLR e Mai Mai Cheka. Solo che qui i gruppi armati fuori controllo, i disertori, i banditi non si contano e difficilmente si distinguono fra loro. Les femmes sont celles qui sont le plus vulnérables à ces attaques. Les femmes normalement ne sont pas armées. Il y a d'autres moments où on peut penser que ces groupes armés ont intérêt à perpétuer une certaine insécurité. Il y a des intérêts, il y a des ressources minières qui sont exploitées de façon illégale. Donc l'insécurité persistante est à leur bénéfice. Tra chi potrebbe trarne ampio beneficio ci sono i Mai Mai Cheka, una formazione nata dopo che Monsieur Cheka, un imprenditore faccendiere congolese che lavorava nel settore minerario, è stato 2 anni fa estromesso da 2 società, una statunitense e una sudafricana, dal controllo delle risorse. Così ha formato un gruppo armato che, Kalashnikov in pugno, è pronto a riprendersi le miniere. Dopo gli attacchi di luglio e agosto, voci e indiscrezioni insistenti parlavano di un possibile accordo di pace fra il governo e i Mai Mai Cheka, con integrazione dei ribelli tra le fila dei governativi e lo stanziamento dei Mai Mai proprio nelle zone minerarie per cui combattevano. L'accordo sarebbe poi sfumato, ma c'è chi ipotizza che le violenze di massa siano una leva politica per sedersi al tavolo con Kabila e per parlare di pace, una pace remunerata a suon di minerali. Viaggiamo alla volta di Ruvunghi con i soldati dell'ONU. Sono 4.500 i caschi blu indiani schierati in Kivu. La missione MONUSCO è la più corposa al mondo, 14.500 uomini. Nel suo mandato anche il supporto logistico alle operazioni militari dei governativi contro le FDLR, quelle che chiamano le forze negative. Assai criticata fino al 2008 per il suo immobilismo, ora ha cambiato modo di operare, è più presente sul terreno, è più vicino alla popolazione. La gente stessa richiede la sua presenza a gran voce. La presenza di una base MONUSCO significa la salvezza per il villaggio che la ospita. Ma per chi decide di viaggiare su questa strada, l'assalto è dietro ogni curva. Plotoni di FARDC, le forze governative, si muovono a piedi tra un villaggio e l'altro, marciando giorno e notte senza vivere e vettovaglie. I gruppi ribelli hanno buon gioco ad attaccare i villaggi appena lasciati, ma anche la stessa presenza dei governativi non garantisce la sicurezza. L'historique de cette armée est clair. Ce n'est pas une armée qui a été régulièrement formée. Et c'est une armée qui doit être réformée parce que les critères et standards internationaux ne sont pas respectés. Et c'est une armée qui est formée de milices et il y a beaucoup de travail à faire. La verità è che le FARDC sono un'armata brancaleone, male equipaggiata, male o per nulla addestrata, fatta di soldati spesso ubriachi senza alcuna disciplina e spesso essi stessi una minaccia per la popolazione. Nessuno sa quanti effettivi conti, non c'è un'accademia, si entra pagando e chiedendo a un colonnello compiacente di impugnare un Kalashnikov. Al pari dei gruppi armati ribelli, i militari governativi sono accusati di stupri e saccheggi. Ma il terrore qui sono quelli che vengono chiamati gli uomini della foresta, che sbucano di notte dal fitto fogliame per depredare i villaggi e rendere insicura la zona. L'FDLR ne se trouve pas très loin, mais c'est approche de nous. Et maintenant nous sommes confiants entre l'FDLR. Vous voyez ça? La gente intorno gli intima di stare zitto, il ragazzo qui parla troppo. Vuole dire che in molti dei villaggi circondati dai miliziani FDLR o Mai Mai Cheka esistono dei traditori. In cambio di informazioni vedono fatta salva la loro casa e la loro famiglia dai saccheggi. La delazione come mezzo per salvarsi. La miseria in Congo è nera come la notte che cala su Minyampuri. Quest'uomo è scappato dal suo villaggio e si è costruito una capanna a fianco della base ONU e qui con la moglie e 7 figli. Mazungumzo balipasha kutoka oni yonane na Kagame na President Kabila Kongo kusudi baongee wale watu batoke barudie Rwanda bila kuteseka. Tunajua sasa vitu yote sasa sie wakongomani tuko penalize na orke na barebele rwandais. Arriviamo allora nel villaggio dove la notte del 30 luglio si è consumato lo stupro di massa. Mbele ya yote kwanza mimi kusema niko nasema na boga
juu hapo kwenye tuko sijue kama leo tutalala mzuri, waadui waingie hapa. Mie kwanza binafsi ilikuwa siku ya 5 saa 9 ya mchana. Tena wanavala teni zenye wasoda wetu wakutuchunga wanavala. Wanasema tuwatafutie chakula, posho. Mutambo na waviana wote wakaenda ona wale soda. Kunyangula bebe wale watoto wale wawili wakisema mama unatuacha. Pale wale wawili wakenibaka. Mie niko na pale na wengine wawili wanaingia mnyumba. Wanatoa la valize, nilikuwa na makayabo, nilikuwa na vitu vyangu vya uchuruzi mule, wanavitosha, wanavitia nje ndio kulikuwa basoda mingi. Wazia au selo jinsi kuliona. FDLR na wamajimaji walitokea kwa kukuli. Kwa walikuwa wanachangana. Seme sasa kama ni FDLR na wamaimai, nini ndio iliacho na wareconnaître ni ruga. Walikuwa wanasema Kinyarwanda, wengine wanasema Kiswahili. Avec kukuya ya Monisco hapa, eske kuko mabadiliko nyingi shakuwa? Hakuna mabadiliko. Situngali na wasiwasi. Ripartiamo verso Niabiondo, procediamo verso nord-est con fatica, la strada è spesso interrotta a causa delle piogge e della totale assenza di manutenzione. Tra Mikumbi e Miba, un veicolo con a bordo civili e FARDC è stato appena preso d'assalto in un'imboscata. Combien de FDLR? FDLR 6. 6. Nous aussi, ils étaient derrière nous. Les autres aussi, ils ont attaqué. Et les FARDC ont répliqué. Ils sont fuis. Sans prendre rien. Sans prendre rien, on n'a rien à prendre. C'est dangereux en tout cas. S'il y a moyen de les sécuriser, en tout cas, ça serait mieux. Parce qu'en tout cas, c'est dangereux. Niabiondo, le colline attorno al villaggio pullulano di pattuglie di FDLR e Mai Mai a Sepelès del generale Janvier, un'altra formazione ribelle alleata. La linea del fronte è a pochi chilometri da qui. La passeremo al mattino molto presto. In queste ore ci sono operazioni in corso con colonnelli Tutsi alla guida delle FARDC. Sono ufficiali dell'ex SNDP di Lorankunda con il preciso scopo di dare la caccia agli Hutu ruandesi. Da Niabiondo ci inoltriamo così nella foresta per incontrare gli FDLR. Dopo 25 km attraverso la giungla, 12 ore di marcia e dopo che una pattuglia di Mai Mai ci prende in consegna e ci tiene sotto osservazione per un paio d'ore, raggiungiamo Maniema, il villaggio controllato da FDLR, dove incontriamo il loro portavoce. Un peu de mots, les FDLR c'était un mouvement politico-militaire, créé en 2000 suite à une situation qui prévaut même actuellement et qui voulait qu'en fait tout un peuple en exil, en l'occurrence des réfugiés rwandais, soit exterminé. Il y avait une volonté manifeste du gouvernement rwandais d'exterminer ces réfugiés. Il y a des réfugiés qui ont été contraints de rentrer au Rwanda de force, après plusieurs morts d'ailleurs. D'autres qui ne voulaient pas absolument aller au Rwanda ont préféré se disperser dans la forêt du Zaïre. Cette armée ne s'est pas contentée de détruire les camps seulement, ils ont pourchassé ces réfugiés. Alors les FDLR, c'est les jeunes de ce peuple ont décidé de prendre les armes en fait pour la légitime défense. Ils ont un autre objectif, de se battre pour la liberté, la justice au Rwanda. Vous savez, le régime de Kigali, c'est un régime fondé sur le mensonge et l'injustice. Nous voulons absolument que la situation change. Nous cherchons une justice pour tous. Nous cherchons la démocratie. Il recente rapporto delle Nazioni Unite denuncia un controgenocidio perpetrato sui rifugiati Hutu e riporta di attacchi e uccisioni in particolar modo fra il 96 e il 97, effettuati dall'esercito ruandese e dall'Alleanza delle Forze Democratiche per la Liberazione del Congo, all'epoca gruppo ribelle, proprio in Congo. Kagame, presidente ruandese, ha respinto al mittente ogni accusa. Secondo FDLR, invece, è un primo passo. Au moins on voit qu'il y a une volonté de découvrir l'autre face de la vérité. Sinon, depuis 16 ans, en fait, la communauté internationale, voire les Nations Unies surtout, on ne fondait que leurs actions que sur le mensonge du gouvernement de Kigali. On voit que c'est un pas dans le bon sens. Mais il en faut d'autres. Quels sont les autres pas que vous souhaitez? Le tribunal pénal international pour le Rwanda a été créé
Bon, dans les objectifs de ce tribunal, il fallait juger les deux parties belligérantes dans le conflit, en fait, qui avait commencé en 1990. Force est de constater que le tribunal va fermer les portes après avoir... Il ne s'est occupé que d'une seule partie. C'est une justice internationale dit vainqueur sur le vainqueur. Ce que nous demandons, c'est que la communauté internationale pousse plus loin, qu'elle cherche à faire une justice équitable pour tous. C'est la base de la réconciliation du Rwanda. Est-ce que c'est vrai que vous êtes les responsables de ces attaques? C'est la nouvelle stratégie diabolique du gouvernement de Kigali et de son armée. En fait, il s'attaque à des civils et puis les forfaits sont attribués aux FDLR. On a dénoncé ça depuis longtemps avec des communiqués de presse. On a dénoncé chaque fois. La preuve, nous vivons ici avec la population dans ce village. Il est entièrement congolais, à part quelques réfugiés qui sont là-dedans. Pourquoi est-ce qu'on ne s'attaque pas à ces gens? Partout où vous passez, demandez aux Congolais. Mais ce qui est étonnant, c'est que la plupart de ces attaques, ils se produisent à côté des positions militaires des FARDC. Comment expliquer ça? Et puis, à prédominance, éléments issus du CNDP. Comment expliquer ça? Il CNDP, di cui parla Laforge, il Consiglio Nazionale di Difesa del Popolo, è un movimento ribelle Tutsi che nel 2008 fece vacillare Kinshasa. Sostenuto da Kigali degli Stati Uniti, conquistò quasi tutto il Nord Kivu dopo che Kabila aveva concesso sfruttamenti minerari multimiliardari ai cinesi. Secondo Laforge, gli attacchi sono quindi condotti da altri gruppi armati teleguidati dai ruandesi per distruggere la loro reputazione. Laforge è pronto a collaborare a un'inchiesta internazionale. La ricchezza del Congo è la sua dannazione. Gli appetiti sono forti da parte di stati vicini e lontani, di multinazionali, di gruppi armati. Chiediamo alla Laforge se FDLR abbia un ruolo e degli interessi nello sfruttamento minerario. En 2008, si je ne me trompe, on a sorti un rapport nous accusant en fait d'exploitation des richesses de la RDC. Mais c'est encore une fois un mensonge. Vous savez, si nous exploitons, est-ce que nous allons vendre ça? Puis, nous ne contrôlons aucun aéroport, aucune piste. Alors, si nous exploitons ça, comment est-ce que nous vendons ça? En réalité, l'exploitation s'est faite par en fait les forces gouvernementales. Par exemple, actuellement, on dit que l'on a fermé les mines de Walikale, mais l'exploitation continue. L'inizio della guerra mondiale africana, l'inizio degli orrori nell'intera regione, secondo molti commentatori, risale al 6 aprile 1994, quando l'aereo presidenziale ruandese fu misteriosamente abbattuto. Il y a eu des massacres à grande échelle en 1994. Quel est l'élément déclencheur de ces massacres? C'est l'attentat contre l'avion du président Habyarimana. On ne veut pas savoir celui qui a abattu cet avion. C'est la vérité de base qui doit être connue. Qui a abattu l'avion du président Habyarimana. Ensuite, il y a des Tutsis qui ont été tués. Bon, il y a eu un tribunal pénal international pour ça. Mais il y a des réfugiés Hutus qui ont été sauvagement assassinés au Zaïre, même au Rwanda. Il faut qu'il y ait des responsabilités. Et par après, il y a les conciliations. Sinon, vouloir dire que le pouvoir de Kigali, ce sont des agneaux, et que ceux qui sont en exil ou les opposants sont des loups. On ne mangeait qu'avec la bouche seulement. A Maniema, congolesi e Hutu ruandesi vivono in apparente armonia. Tra le linee degli FDLR vediamo anche qualche Tutsi. Secondo Laforge, la questione etnica è ormai superata, ma qui c'è ancora qualcuno che porta i segni di quell'antica guerra. En prison, on nous a torturés. Être au pays l'année passée, puisqu'elle se sentait en fait en sécurité. Elle a dû nous rejoindre ici dans la forêt. Puisqu'il y en a beaucoup qui nous rejoignent et étant en sécurité. Elle dit que quelquefois en fait les militaires venaient pour lui demander un mariage, alors qu'elle ne voulait pas. Quelquefois on venait, le maisons qui leur appartenaient. Così c'è chi sopravvive in villaggi sperduti nella foresta senza poter avere accesso a cure mediche, polveri e radici per curare malaria e diarrea, altissima mortalità infantile, donne che si spengono, dando alla luce i propri figli. La paura qui sono le incursioni dei governativi che invece di attaccare i miliziani FDLR e Mai Mai, attaccherebbero i civili. Il capo della polizia Mai Mai a Sepelessa a Maniema, il colonnello Matata Metene. Les FARDC
au lieu de suivre leur mission qu'ils sont venus faire, au lieu d'aller attaquer les militaires qui sont venus chercher, ils partent dans la forêt pour chercher les civils et les tuer et les voler, fait des actes qui ne sont pas valables sur la population. On s'est réunis pour mieux protéger la population. On ne sait pas, un solaire but. Hein. Mais dans la réalité, ils terrorisent la population. Beaucoup. Les FARDC sont mélangés avec les CNDP qui nous attaquaient auparavant souvent. Sont qui est dans ces militaires qui tuent les gens, qui fait des tas de choses en disant qu'ils cherchent les effets de leur Oma ou c'est du mensonge. I dannati del Congo, sfollati e rifugiati che da anni si muovono da un villaggio all'altro, da una regione all'altra, scappando dai continui combattimenti. Qui ci sono armi, tantissime armi. Un Kalashnikov si acquista anche con $30. Trovando il miliziano giusto, lo si scambia anche per un cellulare. E allora mettete insieme tantissime ricchezze minerarie, tantissime armi. La formula è esplosiva e il governo di Kabila non è in grado di gestire la situazione. Le donne del Kivu, dannate solo perché nate qui e al centro di giochi violenti e pericolosi, in cui gli attori sono tanti, forse troppi, per dipanare la matassa. La soluzione? Una riforma reale del disastrato esercito congolese, un controllo stretto delle attività minerarie, una ricaduta delle ricchezze sulla popolazione, la fine dell'impunità per i criminali, una soluzione politica della crisi ruandese. Mentre gli attori decidono se mettersi d'accordo, intanto in Kivu si spara, si stupra e si muore.